Tutte le volte che hai detto a Daniela di Riccione ci sono mille video di droga, smettila Hai ragione, e sai quella è la cosa peggiore di vivere con qualcuno che vive così? Che anch'io sono diventato il mostro, il mostro che ho creato Non puoi Stare esposto a persone che stimi tanto e a cui vuoi bene, io e Danieli voglio tanto bene Ti fa prendere i suoi modi, e ragazzi fatevi dire una cosa Se vi dicono Non dire ste parole Per mille volte al giorno Non solo diventate un po' Guarda ogni live, gli teno di fotto Adesso stai legittimando il fatto che ti piacciono i buchi di culo di uomo Grazie a te Ma cosa stai dicendo Marco? Quindi non solo diventi, ma inizi pure a dirlo a mogli dispregiativo Ma non io lo dico Proprio come fa il tuo amico, non che lo dici a dispregiativo, ma usi quelle parole Io non lo dico mai in senso dispregiativo, anzi, io sono contento se sei gay Vuoi giocare? Grazie a tutti